Ti ho visto? Mi serve una mano Sei nel posto giusto Perché qui Tutti abbiamo bisogno di aiuto E ognuno aiuta l'altro Frena! Frena! Deficiante! Frena! No! Vai via! No! Non me ne vado! Vai! Non mi capisci? No! Non mi devi sputtanare Matteo! Ma che cazzo hai fatto? Matteo! Ma che cazzo stai facendo? E chi l'avrebbe mai detto? Cosa? No! Dicevo...